Riccardo Di Benedetto della Federazione Italiana Gestori Impianti Carburanti Stradali. Un aumento della benzina, del gas, del diesel stiamo vedendo in queste ore a causa di quanto sta succedendo in Iran. Ecco, mi sembra un aumento un po' diciamo troppo immediato, considerando che ancora insomma abbiamo le riserve, ci sono tanti altri approvvigionamenti. Stiamo vedendo proprio in queste ore un notevole aumento del costo della benzina. Sì, allora qua Riccardo, chiaramente Riccardo Di Benedetto che vi parla, il presidente Ficis, come ha detto il nostro direttore. Guardi, devo essere onesto, gli aumenti sono del tutto giustificati. Sia il petrolio, il barile che sta salendo a dismisura, poi il dollaro che si è apprezzato, la mancanza di prodotto, tutte queste navi che sono ferme nello stretto di Hormuz, non mi ricordo come si chiama, quindi non approvvigionano nessuno. I nostri depositi, purtroppo, i depositi siciliani, la ISAB di Priolo, che ha avuto purtroppo anche un cambio societario, e lì c'è stato pure qualche problema, la Sonatrach di Augusta, i depositi di Palermo sono anche un po' privi di carburante, per cui la richiesta c'è, il carburante manca, l'aumento del dollaro e del greggio, quindi purtroppo hanno portato, devo dire, ad un aumento non ingiustificato. Purtroppo è giustificato, c'è poco da fare, è aumentato e quindi aumenterà alla pompa. Anzi, devo dire che gli aumenti sono stati graduali negli ultimi giorni. L'ultimo aumento grosso di 10-11 centesimi ce l'abbiamo oggi per domani. Quindi questo è quanto, diciamo, il quadro economico di questa situazione è questo. Ma non le sembra troppo immediato, dico, nel giro di 24 ore già questo aumento, diciamo, così repentino, insomma? Secondo me no, perché io non vedo che ci sono speculazioni, perché intanto non è nelle ultime 24 ore, è da una settimana che il prodotto ha cominciato ad aumentare. Abbiamo avuto mediamente sui 25-28 centesimi, ma gradualmente ogni giorno, ogni volta che aumentava il greggio aumentava. Anzi, devo dire che sarebbe dovuto aumentare qualche giorno fa. Qualcuno ha venduto le scorte a prezzo vecchio e domani, diciamo che nella giornata di venerdì, avremo il picco massimo. Penso che da lì ci dovremmo fermare. Quindi il gasolio intorno ai 2 euro e la benzina intorno a 1,75. E poi, dipende da come vanno le cose, dovrebbe cominciare a scendere secondo le mie previsioni. Presidente, a questo si aggiunge per la prima volta storicamente l'aumento del diesel rispetto alla benzina, una cosa, diciamo, storicamente mai registrata in Italia. Sì, questo è vero. Allora, se io lo spiego in due, questa cosa si può spiegare in due modi. Vabbè, intanto il governo Meloni, che qualche mese fa, mi pare dal primo gennaio per essere precisi, ha equiparato le accise sia sulla benzina che sul gasolio. Quindi, diciamo, siamo partiti a gennaio, diciamo quasi con lo stesso prezzo. Ora il problema è che sta mancando il gasolio, c'è più richiesta di gasolio, quindi più richiesta, meno prodotto, e quindi sta aumentando, paradossalmente il gasolio sta aumentando più della benzina. Si cercava all'inizio di incentivare le macchine a benzina, ma ora praticamente diciamo che la benzina in effetti costa ancora meno. Purtroppo è il gasolio che sta aumentando a dismisura, come sta aumentando a dismisura l'energia elettrica, quindi anche le macchine elettriche verranno penalizzate. Per quanto riguarda il gasolio, tutto si ripercuoterà sui trasporti sicuramente, sull'inflazione e su tutto il resto della filiera. Ma cosa può fare un cittadino, Presidente? Purtroppo in questo minuto bisogna subire.
se questa guerra dovesse piegare, dovesse prendere ancora una brutta piega e questo conflitto allargarsi, entriamo in un'economia globale di guerra purtroppo brutta. Ristrettezze, bisogna tirare la cinghia perché non c'è nulla da fare. Ma voi come Salirà sindacato, ecco, dico come federazione dei gestori di carburanti, ecco, che tipo di rapporto avete, cosa proponete alle compagnie e ai distributori? Noi alle compagnie nulla. L'unica cosa, secondo me, l'unico intervento che potrebbe fare è il governo abbassare, rinunziare a qualche prezzo delle accise, qualche parte delle accise per ridurre chiaramente il costo del prodotto, ma io non penso, non l'hanno mai fatto. E questa è la soluzione che noi chiederemo al governo di praticare, perché a oggi lei consideri che con questi prezzi avremo un aumento dei trasporti di almeno il 30%, quindi sicuramente l'inflazione, i prodotti da banco, supermercati, aumenterà tutto a dismisura. Qualche intervento del governo ce lo aspettiamo.